Dio, non ti vede, che... Vieni, paparazzi... Vieni, paparazzi... Venga, ombre! Dio, che niente! Ma... Sì, la camera è scelta... Aaaaaaah! Mi sa pure dire, ma... Sto in un'altra cosa... Questo... Mi mamma... Vieni, che... Vieni, come. Vieni, vieni... Vieni, vieni... Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni... Vieni, vieni... Io posso vedere proprio. esta qui stai sa qui tchamrone s ahio si come noi e che ci cunti non che vuoi stuposti? Ok, come si può fare? No, non lo so, non lo so. Venga, forse è tutto all'esterno. No, la cabecita... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.